Il primo giorno del nuovo secolo A noi il destino non ce lo possiamo scegliere come fanno loro Anche sarai nostro ospite e dovrai rassegnarti la bellezza Che cosa vuoi? Tosti su di me Il tuo futuro è nel mondo, non tra queste ora Tu crei solo disordine Nessuno mi vuole bene quanto a te Basta! Si dice che il desiderio è il prodotto della volontà Ma in realtà è il vero contrario Quante volte mi sono innamorata Tutte le volte che è stato necessario Loro avevano Dio Io volevo la vita Non sono io la tua nemica La tua nemica sta qua dentro Mi è finito il tempo della spensieradezza Andate bene a casa, brazioncina Io lo faccio che tu la voglio! Parola protratta, rifatto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero Parola protratta, rifatto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero È vero Ho sempre rubato la mia parte di gioia A tutto E a tutti Parola protratta, rifatto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo... Parola protetta, ritorno Prodatto Grazie.